L'auto è stata ritrovata questa mattina, distrutta e nascosta dalla vegetazione, in un dirupo a lato della superstrada che collega Affia a Castelnuovo. Dentro i corpi senza vita di Sofia Mancini e Francesco D'Aversa. Si è conclusa nel modo più tragico la vicenda della scomparsa dei due giovani svaniti nel nulla da lunedì notte dopo una serata in un locale sulle Torricelle di Verona. Le indagini ora dovranno accertare che cosa sia accaduto. Al momento l'ipotesi che pare più probabile è che siano rimasti vittima di un incidente stradale scoperto solo questa mattina casualmente da degli operai che si erano fermati per un problema al furgone e hanno notato la vettura. Nessun segno di frenata sull'asfalto. Si sono infrante le speranze dei familiari e di quanti stavano partecipando alle ricerche dei giovani. Sofia Mancini, 20 anni, di Costermano, e Francesco D'Aversa, 24, originario di Taranto e residente a Verona, si conoscevano da poco e probabilmente lui la stava riaccompagnando a casa. I loro cellulari erano stati agganciati da una cella di Calmasino. Poi, più nulla, subito erano scattate le ricerche anche con droni ed elicotteri, fino al tragico epilogo, questa mattina.